Buonasera a tutti e a tutte e benvenuti a questa quarta puntata di Controtempo, focus sulla provincia di Gorizia. Oggi il nostro graditissimo ospite è Diego Moretti. Buonasera. Consigliere regionale del Partito Democratico e segretario del Partito Democratico della provincia di Gorizia. Abbandoniamo per un attimo la questione degli enti locali e restiamo sull'attualità, perché in questi giorni stiamo aspettando l'informativa del Presidente Fedriga relativa alla contrattazione tra Stato e Regione in materia finanziaria e comincia ad aleggiare insomma lo spettro, la paura della perdita di una quota di autonomia per la nostra regione. Diego, che cosa ci puoi dire in merito? Aspettiamo l'informativa del Presidente Fedriga, perché è chiaro che avevamo tempo fino al 31 gennaio per ricontrattare. Un emendamento all'interno del decreto semplificazione ha dato tempo al Friuli Venezia Giulia, che di fatto è l'unica regione speciale che non ha ancora ricontrattato i termini del patto finanziario con lo Stato, di farlo entro il 31 marzo, quindi aspettiamo di vedere il Presidente cosa ci dirà. La nostra paura, la nostra preoccupazione è che Lombardia, Emilia Romagna e Veneto, che hanno attivato la procedura dell'articolo 116 della Costituzione sull'autonomia in senso generale, alla fine rischi di siano più avanti delle regioni speciali e della nostra in particolare, e questo certamente non sarebbe un buon viatico per la nostra regione. Quindi, per spiegare un pochino a chi ci segue, che magari non mastica come noi proprio la terminologia, l'autonomia, la nostra specialità, a rischio per un ritardo nella contrattazione e per, diciamo, la concessione di maggiori funzioni a regioni come Lombardia e Veneto, che non sono regioni a statuto speciale. Diciamo che questo è un aspetto. In questi anni noi abbiamo sempre cercato di, attraverso anche la contrattazione finanziaria, dare un senso alla nostra specialità, tant'è che da qualche tempo sia noi sia l'attuale amministrazione abbiamo parlato di nuova specialità, acquisendo ad esempio competenze sull'istruzione, ecco. E questo al momento è in corso di valutazione. L'aspetto finanziario è fondamentale, perché è chiaro che da questo deriva tutta la possibilità che la nostra regione ha di poter intervenire in determinati settori, e la critica che oggi noi facciamo al Presidente Fedriga, all'amministrazione attualmente al governo, è proprio quella di aver atteso troppo tempo per entrare nel merito della contrattazione finanziaria con lo Stato. Possiamo immaginare che il governo nazionale in questa fase ha difficoltà a capire quali possono essere le risorse che vengono assegnate alla nostra regione. I decreti che riguardano Emilia Romagna, Lombardia e Veneto non sono ancora pubblici, quindi non sappiamo neanche lì cosa accadrà, però è chiaro che la preoccupazione rimane di fronte a un quadro di incertezza come l'attuale. Comunque insomma è questione di ore e il Presidente Fedriga dovrebbe venire in aula insomma a quantomeno informare il Consiglio regionale su questa situazione. Sì, certo. Ho letto pochi minuti fa un comunicato del vostro segretario regionale Sciaudi, insomma, che comunque avanza queste perplessità e esprime questa preoccupazione. Domani sicuramente ne sapremo qualcosa di Certamente. più. Speriamo insomma di non andare a perdere questa nostra specialità, forse non utilizzata sempre al meglio, ma che comunque storicamente ci appartiene proprio per la specificità dei nostri territori. Diego, come stanno andando questi primi mesi di nuova consigliatura? Ma guarda, la situazione sulla quale noi ci siamo già espressi in maniera chiara, definita, rispetto ad esempio alla legge più importante, che è quella della legge di stabilità regionale, è un giudizio che ad oggi non è sicuramente positivo. Crediamo che rispetto all'attivazione di strumenti di tipo finanziario, come sono quelli dei ricorso al mercato finanziario, quindi di attivazione di mutui per investimenti, non ci sia stata la dovuta attenzione ad alcuni settori, penso su tutte le attività produttive, che invece meritavano maggiore attenzione. C'è stata la riforma sanitaria che per quanto riguarda l'Isontino ha
ridisegnato i confini e quindi inglobato sotto l'azienda triestina, l'azienda sanitaria isontina. In prospettiva ci sono preoccupazioni serie che il nostro territorio venga cancellato o in subordine smembrato, e sarebbe ancora peggio da un certo punto di vista. Quindi sia sulle ATER che sulla riforma delle autonomie locali la preoccupazione è tanta, perché non vediamo all'interno dell'attuale amministrazione un disegno logico, che può essere condiviso o meno, ma un disegno logico che valorizzi e tuteli tutti i territori. Sì, in realtà sia la riforma sanitaria, come hai giustamente detto tu, che quella delle ATER in qualche modo sembrano anticipare i confini geografici della riforma degli enti locali. Sembra che i confini siano quelli. Ecco, anche se sulla sanità il provvedimento è già operativo e abbiamo il commissario che sta facendo gli atti propedeutici a questo. Sulle ATER hanno fatto per il momento marcia indietro, dopo che e all'interno della maggioranza e dalle opposizioni si sono levati grida contrarie, perché francamente non è nemmeno giustificato dai numeri. Ricordo che tu lo sai bene perché sei stato assessore al sociale, ai servizi politiche sociali, che l'ATER dell'Isontino è la seconda più grande dopo Trieste, pur non avendo il territorio che ha la provincia di Udine piuttosto che Pordenone, ma per sensibilità, per una storia che ha l'edilizia popolare nell'Isontino, la nostra è un territorio, un'azienda grande da un punto di vista rispetto al numero di abitanti. E torniamo in provincia a questo punto. Sicuramente il nostro territorio degli errori in passato li ha fatti, sicuramente, e tu citavi la riforma sanitaria, forse sai, se quel famoso ospedale si fosse fatto a Gradisca e non si fosse insistito nel dualismo spinto ed esasperato tra Monfalcone e Gorizia, saremmo rimasti un pochino più uniti e sicuramente oggi più difficili da defraudare, perché questa è la verità. Con un unico ospedale non ci sarebbe stato questo problema. E probabilmente avremmo anticipato anche la costruzione del nuovo ospedale a Palmanova, cioè il MIC, avremmo potuto anche servire quel territorio e ci troveremmo da un punto di vista sanitario al centro di una sanità ampia che poteva in qualche modo individuare invece i confini di una provincia come ci piacerebbe, quella che potrebbe includere la bassa friulana e l'agroaquileiese. Però con il senno dei ma e poi non si fa la storia, dice qualcuno. Certo. Sicuramente tu mi hai mandato una nota e io ovviamente adesso ne rendo informazione anche pubblicamente. Il Partito Democratico isontino si è espresso con fermezza per l'unità della provincia di Gorizia, quindi tutti insieme con una forte identità isontina, o altrimenti tutti insieme, se sarà il caso, sotto Trieste. Speriamo tutti di no. Qualcuno però osserverà sicuramente che con la legge 26 il tuo partito, Diego, spinse invece per la creazione di 2 UTI. Non trovi che ci sia una contraddizione? Allora, sulla legge 26, che di fatto è stata cancellata dall'attuale amministrazione con gli ultimi provvedimenti di fine anno, fine 2018, col senno di poi, come hai fatto tu notare prima, alcune cose si sarebbero potute fare meglio, però credo che la base di considerare la riforma delle autonomie locali per aree omogenee, quindi partendo dagli ambiti socioassistenziali, nel nostro territorio ne abbiamo 2, credo che poteva essere l'occasione per iniziare a far ragionare i comuni assieme sull'erogazione dei servizi in primis, ma non solo. Penso al fatto che i comuni assieme possano essere anche motori di sviluppo dell'economia locale. Ci sembrava che quella dimensione di quelle UTI poteva essere la migliore. Aver fatto fare un'unica UTI forse poteva ridare a qualcuno la possibilità di dire abbiamo ricostruito la provincia dopo che l'avevamo cancellata. Anche qua ognuno può avere il suo giudizio, favorevole o contrario. Col senno di poi dico che forse si poteva fare meglio sulla 26, non facendola partire
tutta assieme in tutto il territorio della regione, perché ciascuno aveva le sue particolarità, e forse prima poter avere un periodo sperimentale per i quali i comuni potevano vedere quello che comunque tutti dicono che se la 26 ha avuto un pregio è stato quello di insegnare ai sindaci a confrontarsi, e questa è una cosa molto, molto positiva sicuramente. Ma cosa aveva fatto di male sta provincia però? Non era forse più semplice ridefinire le funzioni dell'ente intermedio? Ne avevamo discusso, se ricordi, anche quando eri assessore, avevi responsabilità della provincia di Gorizia. Il tema purtroppo non era quello delle virtuosità che le province davano, ed è chiaro e condivido che la provincia di Gorizia era, credo, la più virtuosa per tanti aspetti di funzionamento, di efficienza e quant'altro. Non era in discussione quello, si è ritenuto che allora che il sistema di autonomie locali si basasse sulla regione e sui comuni. È chiaro che questa riforma è entrata nel momento di maggior difficoltà dei comuni, e quindi il suo mancato successo forse deriva anche da questo. La debolezza dell'UTI in realtà, sia a livello di personale, perché la maggior parte del personale sappiamo è transitato in regione, certo, ha qualche modo messo in difficoltà il sistema. Io penso all'edilizia scolastica. Sì. Allora, che se ne dica bene o che se ne dica male, la provincia di Gorizia dava delle risposte abbastanza immediate a quelle che potevano essere le esigenze di edilizia scolastica, ma ti parlo anche semplicemente dal fatto mancano banchi, bisogna acquistare dei banchi nuovi, non sto parlando di opere strutturali importanti. Ora, con 5 persone restate in forza all'ufficio tecnico e con un processo decisionale allungato verso la regione, non si riesce più a essere tempestivi. Questo... È venuta meno poi la volontà politica, se mi permetti, dell'assessore e della giunta di portare avanti certe cose, perché, e dopo arriviamo a un altro tema, noi meno male eravamo una giunta, un ente elettivo, e quindi rispondevamo al cittadino, e quando mi chiamavano perché c'era un problema era mio dovere e mio interesse rispondere al mio territorio, alla mia comunità. Un funzionario non ha questo tipo di sensibilità, Diego. Non avete mai pensato che questo sarebbe stato comunque un punto debole di quella riforma? Anche qua, col senno di poi, con l'applicazione certamente, e lo è stato, lo è in qualche maniera. Devo aggiungere però una cosa che riguarda come questa legge sia stata anche boicottata. Ricordo che il Comune di Monfalcone e il Comune di Gorizia ha accettato a malincuore tale gestione, tale funzione. Il Comune di Monfalcone si è da subito tirato fuori, non partecipando alle UTI, di conseguenza non gestendo la questione di edilizia scolastica. Lo stesso Comune di Udine aveva manifestato perplessità, il Comune di Gorizia l'ha accettato a malincuore, ma onestamente non sta facendo, non ha fatto quello che poteva realmente fare. Sull'edilizia scolastica, mentre a Gorizia la situazione è quella che tu accennavi, e quindi si è sentita la differenza tra gestione provincia e gestione nuova, diciamo. In altre province, in particolare in quella di Udine, non è stato così. La provincia di fatto non ha mai seguito a dovere la questione dell'edilizia scolastica, un po' perché si trattava di un territorio molto ampio, molto vasto, un po' perché probabilmente non aveva quella esperienza e quella capacità che altre province avevano, in particolare quella di Gorizia. Se ci pensi bene, si dice sempre che la nostra era la più piccola provincia d'Italia, quindi non aveva senso di esistere. Forse invece quella misura era una misura sufficiente per rappresentare, per gestire il territorio in maniera puntuale. Forse quella esagerata era l'estensione territoriale della provincia di Udine, che forse bastava semplicemente dividere in due, senza andare a creare tutto questo. Probabilmente l'attenzione delle amministrazioni legata al tema. Perché poi ti ricordo altre cose, insomma, tu sai molto bene che ho avuto anche una delega alle pari opportunità e abbiamo anticipato di 20 anni politiche di pari opportunità, sia a livello regionale che a livello nazionale. Cioè, tu eri presente quando abbiamo aperto il codice rosa negli ospedali di Gorizia e di Monfalcone. Il CISI, che è un'altra specialità del nostro territorio. Ora, con il venir meno dell'ente intermedio, tutto ha subito un contraccolpo e adesso ci si sta appena riassestando. Il mio augurio è che non si voglia ancora una volta. La cosa più nefasta sarebbe dividere veramente sull'isonzo il territorio. Credo che questo sarebbe veramente una calamità
Però andiamo sul politico. Dal punto di vista amministrativo. Tu mi confermi, tu lo sai, è inutile che ci nascondiamo, insomma, che comunque un comune importante come il comune di Monfalcone ha deciso cosa fare, ha deciso dove andare, ha deciso da che parte spingere. Come ci comportiamo, Diego, per difendere dall'Anconetta in poi il nostro territorio a questo punto? Ma io su questo ho una mia valutazione personale. Anch'io ho questa impressione che il comune di Monfalcone abbia già deciso cosa fare e, tra virgolette, conquistare. Dico però che da solo il comune di Monfalcone non va da nessuna parte, neanche con Trieste, perché una cosa è la gestione del porto o la gestione di enti che si occupano di logistica o di enti che si occupano di zone industriali. Altra cosa è l'assetto istituzionale e il governo del territorio. Il governo del territorio, l'assetto istituzionale vanno, a mio modo di vedere, ci deve essere l'unità dell'Isontino, perché è imprescindibile rispetto al governo del territorio. Andare sotto Trieste per Monfalcone o per qualsiasi altro comune sarebbe di fatti essere una dependance, una periferia di Trieste, che è quello che non vogliamo, perché conosciamo le difficoltà. Però c'è anche una parte della sinistra monfalconese, non nascondiamocelo, sì, che guarda con favore l'ipotesi di una annessione sì. a Trieste. Allora, questa nasce dalla difficoltà che storicamente il monfalconese ha avuto nell'attenzione, non dico negli ultimi 20 anni, ma fino a prima nell'attenzione da parte della loro provincia, ed è una lamentela giustificata e corretta, perché di fatto le questioni erano queste. Da 20 anni non è più così. Io credo che anche questo tema e il fatto che il monfalconese acquisisca forza, ottenga forza, lo fa solo stando all'interno di un sistema isontino, come lo è stato, ripeto, negli ultimi 20 anni, dove comunque vi era un unico pensiero, al di là delle amministrazioni che governavano da Gorizia a Grado, da Dolenia a Monfalcone. Per cui credo e trovo che questa scelta o paventata scelta del comune di Monfalcone sia francamente sbagliata. Io non posso che condividere. Ho ancora non molto tempo e 2 domande da farti. Tu che siedi in Consiglio regionale, l'ipotesi veramente di richiedere la Bassa Friulana e l'Agro-Aquileiese l'avete mai valutata? Sì, è un'opzione in campo. Il tema vero è che, come è successo per il Tribunale, che è una battaglia di 1 anno e mezzo fa, poco meno di 2 anni fa, il rischio è che la Bassa Friulana non voglia staccarsi dal cappello friulano, mettiamola così, udinese. Però credo che sia un'ipotesi interessante da perseguire. Perché forse nel suo territorio acquisterebbe maggiore completezza, ma in realtà poi c'è molto feeling tra la Bassa Friulana. Storicamente. Sì, pensiamo soltanto, cito di nuovo il sociale, che gli unici 2 esperimenti di disabilità gestita con delega diretta ai comuni sono appunto il campo di Cervignano e il CISI dell'Isontino, insomma. Anche l'azienda 2, che adesso è stata superata dalla nuova riforma, andava forse in maniera troppo ambita da Grado a Latisana, a Lignano, però io credo che non avendo potuto esprimersi in maniera compiuta, perché gli atti della riforma onestamente avevano un suo tempo di preparazione, a mio modo di vedere è la soluzione giusta. Adesso oggi la sanità isontina all'interno della sanità di Triestina abbiamo perplessità e paure che non diventi veramente periferia di Trieste. Ancora 2 domande, una in conclusione veramente velocissima, una battuta, e la penultima è: il tuo partito ha parlato di referendum, sì. Cioè qualora arrivassimo a province sì, Cristiano Sciauli ha detto che chiederà il referendum per valutare se province sì come organo elettivo o come ente di secondo grado. Qual è la tua posizione? Beh, la mia posizione è quella che è del tuo un ente, segretario. esatto, perché non far votare il popolo? Il popolo vuole esprimere la perché sì, ma questo può avere anche un senso, a parte che questo potrebbe avere comunque un iter molto più lungo di approvazione della legge, perché si tratterebbe di cambiare lo statuto,
e quindi fare i passaggi costituzionali del caso, ma al di là di questo il fatto che da un punto di vista anche concreto operativo, se i nuovi enti, che non sappiamo ancora quali sono, che confini avranno e che funzioneranno, si limitano a poche funzioni, non ha senso l'elettività. Quindi tu mi stai dicendo, se le funzioni delle nuove province saranno residuali, un ente di secondo grado è sufficiente. Certo. Se invece fossero corpose, come sembra che potrebbero essere, allora a quel punto saresti... Lo valuteremo. Io per quanto mi riguarda sono molto laico sulla cosa, mi sembra però che l'elettività di questo ente sia francamente esagerata. Attenti, però l'elettività perché? Perché non vorrei mai però che se non c'è l'elettività diventa in qualche modo quell'ente il collettore per sistemare gli scontenti di qualche altro posto, cioè questa sarebbe la critica. Ma in qualche caso la provincia è stato anche questo, si parcheggiava chi non riusciva ad andare in regione, piuttosto non riusciva a candidarsi sindaco da qualche parte. Per carità di Dio, sappiamo benissimo che è stato anche questo, ma se ne facciamo un ente di secondo grado tanto più. Il secondo grado sarebbe però composto dai sindaci, no? Quindi comunque sulla falsariga di quello che successe già a Pordenone. Sì. Beh, allora stiamo malmessi, perché io mi ricordo il sindaco Pedrotti si chiamava, se non ricordo male, che stava diventando pazzo tra fare il sindaco e il presidente della provincia. Ma in quel caso lì io credo che andrebbe ridiscusso anche lo status degli amministratori locali. Va bene, tornerai a parlarci comunque di questo. Una battuta, perché quando avremo il testo, perché ad oggi non abbiamo solo intenzioni. Una battuta in chiusura. Prima su Facebook ho chiesto, intervisterò Diego Moretti, c'è qualcuno che vuole fare una domanda? E un elettore del Partito Democratico mi ha detto se in qualche modo l'amministrazione Serracchiani non si sia accorta di aver imposto troppo a questo territorio e rischiato poi di non replicare, come di fatto è stato il risultato, compromettendo anche un po' il consenso del centro-sinistra a livello regionale. Guardi, noi in questa fase storica anche particolare, che vediamo quello che sta portando, possiamo aver fatto uno sbaglio. Ieri Maurizio Martina a Gradisca ha detto una cosa giusta. Lui ha fatto delle riforme importanti in campo agricolo che, come le nostre, non sono state apprezzate, mettiamola così, o comunque hanno avuto, pur avendo secondo me dato anche buoni risultati. Quella di fare le riforme non per qualcuno ma con qualcuno, ecco, forse c'è mancato ancora più in maniera marcata, perché io credo che, se pensa ai giri che ha fatto Pannuntin in 1 anno e mezzo, con le linee guida, con gli incontri sul territorio, con gli amministratori, rispetto alla 26, e quello che sta facendo adesso Roberti, che al momento non ha ancora nulla di linee guida, sta ascoltando più sindaci, meno sindaci, secondo quelli che sono, quelli che sono i loro metodi. Forse dovevamo fare ancora di più le riforme con il territorio. Qualche volta mi chiedo anche se riforme vale la pena fare, perché anche con qualche amministratore ogni tanto andava ascoltato, magari del famoso ente che è stato poi distrutto, forse era il caso di ascoltarsi su certe cose. Comunque va bene, quello che è stato, speriamo che adesso la capacità di ascolto e di condivisione del Partito Democratico aumenti. Veramente io ho già sforato, però vorrei, tu hai citato Pannuntin, ecco, questa è una cosa che umanamente mi sento di dire io, insomma, l'assessore Pannuntin è diventato il capo espiatorio di questa 26, ma ricordiamoci che non l'ha fatta da solo, e che bene o male è stata condivisa soprattutto con la Presidente Serracchiani, e anzi l'assessore Pannuntin ha cercato sempre di mediare, forse non come avrebbe voluto, con il territorio e con gli amministratori. Qualcun altro aveva bisogno di arrivare in fretta al traguardo. Questa, scusate la chiosa, se volete, è un po' polemica, ma mi dispiace aver visto Pannuntin messo così alla gogna. Diego, io ti inviterò. Tu hai un'altra valutazione, anche se sono anch'io vicino a Pannuntin, che forse ha pagato oltre le sue tra virgolette colpe, anche una legge che probabilmente aveva le sue difficoltà, e che, ripeto, forse noi non abbiamo sufficientemente
forse abbiamo un po' sottovalutato da entrambe le parti, sia dagli amministratori locali che da parte di noi amministratori regionali, che forse dovevamo prestare più attenzione all'aspetto applicativo e al fatto che quella riforma è entrata nel periodo peggiore dei comuni da qualche anno a questa parte, non per causa della regione ma per cause esterne, il blocco del personale, il turnover, tutto quanto. Bene. Un po' tutto. Io devo avviarmi adesso a chiudere, Diego. Ovviamente quando avrai voglia di venire, di tornare, di raccontarci delle cose, sei assolutamente il benvenuto. Magari potremo parlare anche un pochino di centrosinistra, sicuramente del vostro congresso. Molto volentieri. Che sta andando, insomma, si sta per celebrare. Io ti auguro buon lavoro e grazie per essere venuto. Grazie a voi.